miraggio apparve inaspettata la piccola berbera con occhi rapaci chiese una moneta scomparve repentina una gonna la nascose tra gambe accoacciate rimase vigile la madre e ostile al capo svelato di lei alle sue mani bianche si alzò fiera la donna come una vite fertile e subito le sue mani scure spazzarono via le carezze nel fondo buio della piazza fu un incantesimo la piccola berbera un miraggio della mente che non voleva dissolversi in quella piazza esagerata di odori e di fuochi i suoi passi di straniera si persero per altre notti gli occhi rapaci incisi sul cuore colpevole e senza perdono piazza yema el fna marrakesh 1991 i i i Grazie a tutti.